Aula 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 Tenere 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 Mangiare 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 Forte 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 Cantare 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 Calcio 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 Dispessore Dispessore Bollire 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 Amico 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 Aula. Aula. Tenere. Tenere. Mangiare. Mangiare. Forte. Forte. Cantare. Cantare. Calcio. Calcio. Dispessore. Dispessore. Bollire. Bollire. Amico. Amico. Vicino. Vicino. Riempire. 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 Chiedere. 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 Cravatta. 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 Fra. Fra. Fra Orecchio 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 Grande Grande Leone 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 Dormire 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 Dente Dente Grido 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 Riempire Riempire Chiedere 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 Cravatta Cravatta Fra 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 Orecchio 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 Grande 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 Leone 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 Dormire Dormire Dente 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 Prendere Prendere Pranzo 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 Colore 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 Crescere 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 Presto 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 Mano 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 Risposta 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 Infornare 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 Destra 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 Pavimento Prendere Prendere Pranzo Pranzo Colore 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 Crescere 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 Presto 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 Mano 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 Risposta Prendere Risposta Risposta Infornare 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 Destra Destra Pavimento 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 Fiore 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 Gonna Tutti e due Tutti e due Aspro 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 Difficile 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 Ascolta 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 Pallavolo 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 Naso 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 Uovo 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 Fioso Fior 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 Chi Fior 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 aspro difficile ascolta pallavolo naso uovo godere godere riposo riposo prima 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 gotata patata mettere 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 giù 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 ricco ricco lavaggio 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 colla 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 su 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 riposo riposo prima prima patata patata Mettere Mettere Giù Giù Ricco Ricco Dare Lavaggio Lavaggio Colla Colla Su Su Stivali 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 Aiuto Vecchio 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 Lieto Lieto Debole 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 Abbastanza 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 Mucca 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 Cappello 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 Speranza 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 Stivali Stivali Aiuto Vecchio Vecchio Lieto Lieto Debole Debole Abbastanza Abbastanza Mucca Mucca Pompiere Pompiere Cappello Cappello Speranza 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 Veloce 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 Nonno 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 Uccidere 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 Pane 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 Braccio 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 Aspettare Aspettare Ginocchio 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 Nonno Nonno Uccidere Uccidere Ottenere Ottenere Pane Pane Topo Topo Braccio Braccio Aspettare Aspettare Dito del piede Solo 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 Insegnante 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 Madre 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 Indietro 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 Leggere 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 Viola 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 Taglio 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 Piatto Piatto Nero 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 Imparare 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 Solo Solo Insegnante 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 Leggere Leggere Viola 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 Taglio Taglio Piatto Piatto Nero Nero Imparare Imparare Vedere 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 Padre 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 Friggere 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 Lezione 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 Trasportare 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 Bocca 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 Bene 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 Simpatico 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 Gamba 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 Vedere Gamba ere Guidare Squidare Guidare Vedere Vedere padre padre friggere friggere lezione lezione trasportare trasportare bocca bocca bene bene simpatico simpatico gamba gamba guidare guidare o rompere o rompere o rompere o rompere coltello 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 cucciolo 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 verdura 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 a buon mercato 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 figlie figlia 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 assente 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 sopra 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 o rompere o rompere o rompere o rompere coltello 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 cucciolo cucciolo verdura verdura a buon mercato a buon mercato figlie assente assente sensazione sensazione sopra sopra piccolo piccolo riso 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 magro contento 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 maiale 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 verde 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 serpente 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 bicicletta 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 gatto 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 astuccio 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 riso si si è Maiale. Verde. Verde. Serpente. Serpente. Bicicletta. Bicicletta. Gatto. Gatto. Giacca. Giacca. Astuccio. Astuccio. Studia. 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 Rendere. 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 Disegnare. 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 Dado. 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 Asciutto. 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 Volpe. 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 Acquistare. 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 Finire. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Amaro. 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 Studia. Studia. Rendere. Rendere. Disegnare. Disegnare. Dado. Dado. Asciutto. Asciutto. Volpe. Volpe. Acquistare. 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 Finire. Finire. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Amaro. Amaro. Alto. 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 Preoccupazione. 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 Vivere. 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 Sorriso. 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 Sorridere. Sorriso. Sorridere. Libro. Libro. libro libro restare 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 molto molto cucina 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 contare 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 sognare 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 preoccupazione vivere vivere sorriso sorridere sorriso sorridere libro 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 restare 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 molto molto tutto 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 cuore cucina cucina contare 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 sognare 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 fermare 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 interruttore appena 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 notare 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 costoso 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 spingere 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 genitori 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 soffio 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 corpo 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 camicia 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 fermare fermare interruttore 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 appena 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 notare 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 costoso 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 spingere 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 genitori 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 camicia chiamata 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 facile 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 acqua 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 conoscere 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 correre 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 Spazzola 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 Famiglia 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 Matita Pepe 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 Basso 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 Chiamata Chiamata Facile Facile Acqua Acqua Conoscere Conoscere Correre Correre Spazzola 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 Famiglia Famiglia Matita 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 Pepe Basso Zio Affamato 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 Animale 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Blu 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 Spiacente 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 Elefante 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 Dire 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 Freddo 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 Turno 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 Zio Zio Affamato Affamato Animale Animale Prendere in prestito Prendere in prestito Blu Blu Spiacente Spiacente Elefante Elefante Dire Dire Freddo Freddo Turno Turno Pensare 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 Vendere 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 Zio sotto sempre modificare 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 insieme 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 il giro il giro il giro il giro gesso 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 cucinare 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 pensare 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 vendere vendere sotto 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 sempre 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 modificare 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 insieme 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 il giro il giro gesso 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 gomma per cancellare gomma per cancellare cucinare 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 Figlio. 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 Grazie. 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 Inizio. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Infermiera. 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 Odiare. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Capire. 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 cavallo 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 hamlethra hamlethra figlio figlio grazie grazie inizio inizio dietro a dietro a infermiera infermiera odiare odiare prima colazione prima colazione capire capire cavallo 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 bisogno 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 insegnare insegnare nel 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 lungo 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 piangere manzo pieno nuvoloso nuvoloso mostrare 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 sentire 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 bisogno bisogno insegnare nel nel lungo lungo piangere piangere manzo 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 pieno pieno nuvoloso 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 mostrare mostrare sentire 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 può essere può essere può essere può essere può essere sennui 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 danza cena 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 scarpe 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 forbici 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 latte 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 arretrato arretrato quando assetato può essere sandwich danza cena scarpe scarpe forbici latte latte arretrato arretrato quando quando assetato assetato il petto il petto il petto medico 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 rosso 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 rana inviare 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 giocare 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 maiale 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 grigio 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 Tigre. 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 Il petto. Il petto. Medico. Medico. Rosso. Rosso. Rana. Rana. Inviare. Inviare. Giocare. Giocare. Maiale. Maiale. Grigio. Grigio. Avere. Avere. Tigre. Tigre. Bellissimo. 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 Caldo. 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 Collo. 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 Coniglio. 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 invitare salato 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 male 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 nonna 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 ridere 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 arrabbiato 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 bellissimo bellissimo caldo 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 collo collo coniglio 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 invitare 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 salato salato caldo male male nonna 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 ridere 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 arrabbiato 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 raccogliere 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 arrivo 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 tirare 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 pollo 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 Dove? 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 Abiti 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 Dito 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 Piace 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 Brutto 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 Formica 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 Raccogliere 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 Arrivo Arrivo Tirare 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 Pollo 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 Dove? 핶 Pollo Ebook Dove? Abiti A-Biti Dito Dito Piace Piace Brutto Brutto Formica Formica Trova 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 Capra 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 Comito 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 Borsa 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 Marrone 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 Scusa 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 Trova Trova Capra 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 Comito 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 Bagnato Scusa Guarda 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 Presente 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 Passaggio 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 Sporco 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 Giovane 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 Occhio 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 Dopo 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 Scrivi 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 Guarda Guarda Presente Presente Passaggio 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 Sporco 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 Scorso Dai un'occhiata. Scrivi. Scrivi. Zia. Zia. Lavoro. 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 Attraverso. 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 Viso. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Poliziotto. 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 Presto. Presto. Presto Presto In giro In giro In giro In giro Sedersi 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 Dolce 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 Impostato Impostato Lavoro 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 Attraverso Attraverso Viso Viso Stare in piedi Poliziotto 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 Presto Presto In giro In giro In giro Sedersi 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 Dolce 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 Impostato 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 A A A A A A Berretto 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 Cane Cane Squillare Squillare indicolo что Squillare Squillare Pagare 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 Zucchero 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 Povero Pesce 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 bella bella malato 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 forchetta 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 venire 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 uso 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 camminare camminare corto corto amore tempo meteorologico tempo meteorologico bere bere bella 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 venire, uso, uso, cibo, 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 cibo. Lode. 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 Volare. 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 Ventoso. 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 Indossare. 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 Di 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 Triste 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 Spalla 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 Delfino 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 Visita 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 Cibo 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 Lode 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 Volare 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 Ventoso Ventoso Indossare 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 Di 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 Triste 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 Spalla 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 Delfino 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 Orso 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 Saltare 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 Palette Calzini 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 Posta posta dipingere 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 mossa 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 righello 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 partire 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 all'uno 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 catturare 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 orso orso saltare saltare calzini calzini posta posta dipingere dipingere mossa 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 righello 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 partire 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 all'uno all'uno catturare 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 Tritare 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 Piede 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 Provare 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 Volere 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 Pantaloni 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 Conservare Conservare Orologio Orologio Scrivonia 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 Punto Punto Tritare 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 Piede Piede Piedere Provare Volere Volere Pantaloni Pantaloni Conservare Conservare Orologio Orologio Scrivania Scrivania Fare Fare Ancora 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 Sicuro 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 Incontrare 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 Nipote Giallo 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 Perdere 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 Porta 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 Tacquino Ancora Aperto Sicuro Incontrare Incontrare Nipote Nipote Giallo Giallo Perdere Perdere Porta Porta Toccare Toccare Tacquino Tacquino Seguire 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 Raccontare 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 Sedia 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 caramella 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 marmellata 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 autunno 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 gli sport gli sport gli sport gli sport morire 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 parlare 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 stomaco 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 seguire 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 raccontare raccontare sedia sedia una caramella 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 e marmellata marmellata autunno autunno gli sport gli sport morire morire parlare parlare stomaco stomaco